compieta nella Divina Volontà. Martedì, quarta settimana. Nella Divina Volontà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel Fiat. O Dio, vieni a regnare in noi. Signore, venga presto il tuo volere. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Nel Fiat. Oh, come il volere divino padroneggia e sta sull'attenti, anche sopra i nostri piccoli non nulla, per investirli con la sua vita, con la sua luce, e per chiudere nel piccolo non nulla il tutto. Che bontà, che amore, pare che in tutti i modi voglia avere a che fare con la creatura. Ma per fare che? Per dare sempre. Col dare si sfoga, col dare si sente operante, poiché fa di sé tante cose belle che lo amano e decantano chi esso sia. Amen. Nel Fiat. Non si possono chiaramente comprendere i prodigi di chi è neonato nel tempo, nella Divina Volontà. Non ti meravigliare se ti dico che sei la piccola neonata della mia volontà. La mia stessa Madre Immacolata è la neonata della mia volontà. C'è però una grande differenza tra chi è la neonata della suprema volontà nel tempo e quelli che rinascono alle porte dell'eternità. Un esempio è la mia regina madre, che fu la neonata nel tempo della divina volontà e poiché fu la neonata della mia volontà, si formò a somiglianza del suo creatore. E potette essere regina di tutta la creazione. Come regina dominava tutto e correva bene il suo eco nella divina volontà. Ella ebbe il potere di far scendere il suo creatore sulla terra per vestirlo della sua stessa natura e darlo come salvatore alle umane generazioni. Con la potenza della vita della suprema volontà che ella possedeva, potette far tutto ed impetrare tutto, e lo stesso Dio non poteva rifiutarsi a ciò che domandava questa celeste creatura. Dunque, chi è neonato nel tempo, nella mia volontà, stando nell'esilio, forma mari di grazie, e partendo dalla terra porta con sé tutti i mari di beni che possiede il volere divino. E quindi porta con sé lo stesso Dio. È un portento portare dall'esilio quel volere, quel Dio che regna nei cieli. Perciò tutto ciò che ti dico, tutto puoi fare, tanto più che la mia volontà lo farà, come immedesimata nel tuo piccolo essere. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Nel Fiat.
non si possono chiaramente comprendere i prodigi di chi è neonato nel tempo della divina volontà. Alla neonata della mia volontà era necessario, conveniente, decoroso per lei e per la nostra stessa volontà, che si unisse a quell'atto solo dell'Eterno che non ha successione di atti. Siccome quest'atto solo dà all'essere divino tutta la grandezza, la magnificenza, l'immensità, l'eternità, la potenza, insomma, racchiude tutto perché egli faccia uscire da quest'atto solo tutto ciò che vuole. Così la nostra piccola neonata della nostra volontà, unendosi con l'atto solo dell'Eterno, doveva fare sempre un atto solo, cioè essere sempre in continuo atto di nascere. Fare sempre un atto solo. La nostra sola volontà. Fiat. Fiat, voluntas tua. Fiat, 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 voluntas tua. Nel fiat. Ti circondo di tanta grazia e sto attento che non entri in te il tuo volere. Ti circondo di tanta grazia e sto attento che non entri in te il tuo volere, per fare che tu nasca sempre nel mio volere ed il mio volere rinasca in te. Sto attento che non entri in te il tuo volere. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Ti circondo di tanta grazia e sto attento che non entri in te il tuo volere. Nel fiat. Il nome che ti diedi di figlia della mia volontà e neonata in essa contiene un profondo significato. Nel fiat. Ora muoio più contenta, diceva Luisa prima di morire, perché il divin volere mi ha consolata più del solito. Vedo ora una lunga, bella e spaziosa via illuminata di infiniti e splendenti soli. Oh sì, li conosco. Sono i soli dei miei atti fatti nella divina volontà. È la via che ora devo battere. È la via preparata per me dal divin volere. È la via del mio trionfo. È la via della mia gloria per congiungermi all'immensa felicità della divina volontà. È la via che farò riservare per voi e per tutte quelle anime che vorranno vivere nella divina volontà. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Il nome che ti diedi di figlia della mia volontà e neonata in essa contiene un profondo significato. Fiat, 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 fiat. Nel fiat. Padre Santo, fa che rinascendo nel tempo nella tua divina volontà
possiamo presto partire dalla terra portando tutti i mari di beni che possiede il volere divino e quindi te stesso, Dio, per la tua sola gloria. Per Cristo nostro Signore. Amen. Fiat, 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 fiat. Il Signore ci conceda che finisca la notte del volere umano e che riposiamo nel volere divino. Fiat.